Andiamo subito a leggere le formazioni. L'Alcamo scende con Misseri, numero 2 Gaetano Cottone, numero 3 Giuseppe Cottone, numero 4 Ricco Mancuso, numero 5 Riccobono, numero 6 il capitano ci cerca la vittoria per rialzarsi in classifica. Pallone lungo, attenzione, sbaglia lo Monaco, vediamo Pirrotta, poi sbaglia anche Pirrotta, si salva la squadra Bellia, vediamo Bellia, pallone in mezzo, vediamo c'è solo Caruso, tenta la sforbiciata, però era in posizione irregolare e finisce qui il primo tempo. Ritorniamo in diretta con il secondo tempo di Alcamo Sport Palermo. Una Bellia, il tiro di Bellia, finalmente il primo tiro in porta di Bellia. Registriamo quindi al 9° minuto di gioco. Prontamente alza la sfera in angolo, già battuto Messina, mette la palla in mezzo, colpo di testa di Cottone, solo, totissimo, che spira, bellissimo il cross, e non c'è, incredibile, Dumbia davanti alla porta, incredibile, davvero, sciupa. Alza la sfera, palla che erano in due, pronti a metterla dentro, invece, anzi era Messina, scusate, era Messina che alza troppo la sfera, Messina, quindi occasione Alcamo, al 35esimo, Messina, anzi Riccobono, la palla, pallone in mezzo, attenzione, pallone bellissimo di Lentini all'incrocio dei pali, Ponticelli salva, battuta lunga a cercare bene Messina, bellissimo il lancio, vediamo Messina se punta Procida, Messina inventò il gran tiro di Dumbia, la gran parata di Ponticelli che salva il risultato incredibile, Ponticelli, super Ponticelli, non possiamo dire altro. Buono, vediamo, troppo forte anche questo calcio d'angolo. Dumbia che lotta, ancora Dumbia con Pirrotta e poi finisce qui la gara incredibile poco fa con questa azione di Dumbia con la gran parata di Conticelli che salva il risultato.